La partita maledetta, proprio quando non ci voleva, nel momento cruciale della stagione. Il Bitonto perde la vetta del girone, crollando in modo drammatico e un poco comico. I due gol presi sono germogliati da altrettanti errori sesquipedali, dinanzi ad un nola fiero e ardimentoso e tuttavia impegolato in zona play-out ed intorno. Mister Claudio De Luca affronta l'emergenza squalifica, sistemando fra i pali il 2003 Cannizzaro e lo scaffato Manzo in mezzo con Addae, questo pomeriggio meno convincente di altre volte. Poi i consueti baluardi difensivi Petta e Lanzolla, Palumbo esterno destro alto, davanti il fantasista Taurino e lo sgusciante Santoro dietro Lottanzi. Il neo allenatore campano Carmelo Condemi si affida a Cassandro e Dorsi centrali dietro, Zito a Campore Caliendo a Ricamartrame, Ruggero a bascolare tra le linee, la coppia Figliolia con Ratella in attacco. Minuto otto, un pungente Lacassia scivola sulla destra e scodella per Santoro che inzucca fuori. Al quarto d'ora tiro a giro centrale di Taurino. Subito dopo, testa di Figliolia e Cannizzaro comodamente fa sulla sfera. Due minuti dopo, Radicchio imbecca il capitano in area che si avvita e colpisce. K si tuffa e blocca. Ancora 60 secondi, a Campora stanga da fuori. La pelata di Petta fa sfilare il pallone ad un millimetro dall'incrocio. Al venticinquesimo, gentile email Mancina di Ricchi al goalkeeper ospite. Vantaggio degli ospiti. Retropassaggio di Lanzolla in ripiegamento difensivo. Controllo incerto di Cannizzaro che svirgola la sfera e la fa rotolare beffardamente nella sua stessa porta. Alla mezz'ora, giallo in area bianca azzurra. Scarico di Palumbo per il puntero andriese. La botta viene contrata forse dalla mano di Cassandro. I leoncelli provano a ruggire e al 34esimo arriva l'occasione aurea per artigliare il pari. Filtrante lucente del diecinostro per Palumbo che in area danza fra i mastini avversi e viene trebbiato da K in uscita. Dal dischetto, Lattanzio bissa l'errore col Molfetta. Frantuma la traversa e nulla più. A tre primi dal 45esimo ancora servizio di Taurino per Manzo, Saetta che sfiora il legno. Ad un giro di lancetti dall'intervallo stop e destro di Coratella dal limite. Stavolta è sicuro Cannizzaro. Forraginosa e inconcludente è però la manovra dei padroni di casa che appaiono smarriti al rientro dagli spogliatoi. Tant'è che al minuto 13 gli ospiti raddoppiano. Piazzato dalla tre quarti di destra, uscita tremebonda dell'estremo bitontino che smanaccia sulla schiera di un compagno. Cuoio sul capo di Dorsi che insacca facile. A cavaliere del 36esimo, pioggia di chance. Prima Ruggero in repente contro gioco grazie a Neroverdi. Poi sul capovolgimento di fronte invito di un luciferino Palumbo incornata di Santoro sopra la traversa. Infine carezza di Taurino per il bomber che la spizza sui guantoni di cappa. La ribattuta acrobatica si perde fra le nuvole. All'occaso del recupero Coratella mira al 7 ma il volo di Cannizzaro è salvifico. Subito dopo penalti maldestro di Zito fischiato per un fallo di frustrazione di Biason ai danni di D'Angelo. Finisce così mestamente 0 a 2 per i bianconeri ospiti e domenica prossima banco di prova tostissimo per i ragazzi di De Luca al Vito Curlo di Fasano.